che hanno una duplice fortuna. Il non di essere salutati in questa giornata e vediamo che non sia l'ultima festa dei vegetali. E poi posso andare in benzina. Allora che fate? Ringraziate la pregazione per questi anni, per la scuola, quindi ringraziamo questo momento
is so cruel without you here beside me. Unbreak my heart, say you love me again. Undo this hurt you caused when you walked out the door and walked out of my life. Uncry these tears I cried so many nights. Unbreak my heart. Don't leave me in all this pain. Don't leave me out in the rain. Bring back the nights when I held you beside me. One break my heart. Say you love me again. Undo this hurt you caused when you walked out the door and walked out of my life. Uncry these tears I cried so many, many nights. Unbreak my heart, oh baby. Come back and say you love me. Unbreak my heart, sweet darling. Without you I just can't go. jeans e maglietta, E camicia. da fare sciolto, capello brizzolato, brillante, un vero sex symbol. Ogni giorno l'ultimo ad arrivare, ma il primo ad uscire. Di scuola, no, Enzo Traspira Vittorio Veneto, qui ha studiato e qui ha insegnato, amato dagli studenti e dalle studentesse. Pronto al confronto, alla battuta, a mettersi in gioco, ma guai a toccarlo dal punto di vista professionale. L'amico, il simpaticone, va in pensione. Ci dispiace davvero tanto. Ma mettiamola così, in atto le mani, beato te che te ne vai. In bocca al lupo, per tutto, in tutta l'ora. Vi ringrazio assolutamente, non mi aspettavo questo. L'inno di Italia lo prego. Ma di nuovo. Tutto il resto vi ringrazio di nuovo. Avermi dedicato quella canzone. Soprattutto sex symbol, diciamolo, dai. Penso di aver usurpato qualcosa. Se facciamo come si dice, la scrematura. Non approfondiamo. C'è da dire una cosa che è talmente proprio incardinato nel Vittorio Veneto che è uno di quei personaggi. Il secondo alla sinistra il campanello lo guarda lui. Stavo dicendo che alla fine poi sempre a casa sono ritornato con molto dispiacere in mia moglie perché ha una grande pazienza. Comunque di nuovo grazie. I
that you settled down, that you found a girl. Il padre al bambino lo tiene per mano, c'è tutto un destino in un palmo di mano. Le mani che sanno parlare, che sanno capire, che sanno pregare. Le mani legate, le mani ferite, le mani pulite. Saluti ruffiani, Couldn't stay away, I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it is. Sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts. con la tua disposizione ad ascoltare tutti, studenti o colleghi, sempre attenta, mai egoista. Il tuo interesse per la scuola, la tua partecipazione nel sociale, la tua voglia di fare, di proporre, il tuo elogio spesso incoerente, il tuo modo diretto e onesto di parlare, i tuoi lunghi periodi diplomatici, una vita senza fine, la tua aria semplice, mai appariscente, né arrogante, la tua infinita pazienza. Tutto ciò mancherà nei corridoi e nelle aule di questo nostro tempo. Della tua storia tu fai parte integrante. Tanti auguri Gabriele per il tuo nuovo capitolo di vita. Ero preparata con tante parole, ma ne ho poche e ringrazio tutti di come mi avete accolto sin dall'inizio per 19 anni. Ringrazio ogni singolo collega che ho lavorato insieme, sempre in collaborazione e mai in conflittualità. Grazie di questo lavoro educativo che porta sempre in positivo. Vi lascio e se qualcosa ho sbagliato vi chiedo perdono perché credo che lo debba a tutti. Grazie della vostra collaborazione di 19 anni a tutti, in modo particolare quando ho iniziato con la mia amica e collega Fiorletta. Ecco, e mi ricordo altre cose belle, è vero, però la storia mi stia dicendo sono dell'epoca della politica. Un'altra canzoncina vogliamo fare. Abbiamo un'altra bella canzone. La tua apparizione nella nostra scuola rimane troppo felice e tuttavia è destinata a lasciare segni per la tua riservatezza, accompagnata da un raro piacere di stare insieme. Cosa ci mancherebbe? Bene, a chi ti ha conosciuto come i colleghi del serale si è apparsa a volte pensiosa. Si sarebbe detta tristezza? No, perché dopo le lezioni, in quei rari momenti che ci erano concessi, era d'obbligo l'allegria, destinata a cardinale come un vero suono della campanella che inesorabilmente ci richiamava al nostro dovere. Ecco l'ultima. No, che poi viene in mente nova decimalità. Questo
queste sono le canzoni della... Se vuoi pregando non sarà, che cosa ci deve fare, così è la vita, lo sai che imparare sono tanti, e tu sei piccolina, e tu sei piccolina, lo sai che imparare sono tanti, sei nata poverina, che cosa ci vuoi fare? Volete sentire anche la seconda? Guardate, la storia è complessa, cioè ha una certa trama, un certo sviluppo. Vicino, usciamo di dire non so, un giorno un papà vede un'altra guarda, e vede una piccola povera bionda giocare, e si incantò. Il papero disse alla mamma, mi chiamo papero, come si fa? Non vuoi rimanere di e ti lasci pagare, oltre non potrà più dire, lo sai che i papari sono alti, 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 e tu sei piccolina, e tu sei piccolina, lo sai che i papari sono alti, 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 sei nata paperina, e cosa ci vuoi fare? Non ti svegliare sul passato pensando alle emozioni, no, non farti nullare la nuova incoerenza dei Gergeroni, sali di carico. Oltrepassa piuttosto il muro ed immergiti pure nel mare della divina insofferenza. Invito la divina indifferenza del Norvegia. Scusate le consulte, come stavo dicendo ieri, questa scuola mi ha visto alle prime anni quando ero una giovanissima professoressa e io qui ho insegnato educazione fisica e lettere e ieri ho trovato dei miei colleghi oggi sono stati i miei alunni allora, quindi con un po' di tristezza devo dire che mi sono ricordata di quei tempi. Io comunque quest'anno ho passato un'esperienza veramente entusiasmante. Vorrei ricordare tutti i colleghi che sono stati molto pazienti con me, alcuni, visto che io qui ero nuova e provenivo da un'esperienza diversa. E devo ammettere che ho trovato delle persone bellissime, piene di talento e molto disponibili sempre veramente disponibili ed efficientissime. Quindi grazie a tutti veramente. Volevo dire due cose su Paolo e Perciò. Non so se mi faccio a favore, ma gli unici due insostenibili in questo istituto. E noi io sto lì e lui sta di là. Penso A sinistra è il campanario. prenderò l'iniziativa per fare una petizione alla Fuleva per non mandarmi mai in pensione. Se tu ci vuoi andare o no? Non so se c'è un per due così. Siete bravi, siete bravi. La vogliamo cantare? Attenzione, attenzione, un particolare, solo per farti guardare, con la faccia pulita cammini per strada, non già
Come ha detto Gabriele, non abbiamo mai avuto conflittualità, neppure Lorenzo, che ho perseguitato nella vita per la sua barba lunga, per i suoi jeans, per tutte le sue manchevolezze. Però siamo rimasti amici, che significa che tutto sommato ho detto siamo rimasti amici e quindi abbiamo ragione. Se ancora ce la farò a salutare e a condividere con me. A me mi devi aspettare. E poi lo sappiamo neppure se questa aula sarà ancora la stessa situazione. E un saluto naturalmente anche da parte dell'associazione Vittorio Veneto, che come sapete vi aspetta tutti. C'è Gabriela che ha fatto il gioco della comunicazione. Ma molti di voi partecipano alle nostre attività e quindi questo ci fa molto piacere perché è un'unione fra i vecchi colleghi e i nuovi colleghi e mi sembra sempre interessante. Noi impariamo molto da voi e voi imparate molto da noi. Stamattina sentendovi salutare questi colleghi mi era venuto un grande rammarico, perché se vi ricorderete la mia festa di pensionamento non è stata se vi ricordate, non solo, ma io non sono stata in grado di dire nemmeno una parola, capace solo di piangere, quindi a queste parole potete essere una certa benevolenza pensando che non ho detto niente allora. La seguitiamo con l'associazione e saluto questi colleghi che spero di rivedere presto, anche a nome di tutti gli altri associati. Ci sarà ancora un'associazione, questo non la vedete perché voi sapete che questi casi non arrivano, particolarmente a Vittorio Veneto. Quindi ci sarà ancora. È una nota triste perché il raduno in particolare non si può più fare qui dentro, cioè farlo in un altro luogo, addirittura in un'altra scuola, credo che avrebbe poco senso. Questo è il mio pensiero, poi sentirò i colleghi dell'associazione, ma mi auguro che possiamo ancora farlo qua. A voi tantissimi auguri, buon pensionamento. Non ho nominato la professoressa Velletri, anche se non siamo stati con i colleghi di scuola perché lei è arrivata adesso e io sono andata via prima. Però abbiamo avuto una lunga frequentazione, perché come lei ha detto qualche anno è stata qui e poi, come sapete, io sono sempre stata un riferimento, purtroppo non lo so, non vorrei dirlo io, ma per tanti colleghi, compresa la collega Velletri. Quindi un bacio a tutti e tantissimi auguri. Tanti auguri a Rocca, tanti auguri a voi. Mi è venuto in mente cosa? Mi scappa la pipì, mi scappa la pipì, mi scappa la pipì, papà. Mi scappa la pipì, mi scappa la pipì, mi scappa la pipì, papà. Se posso proprio, io la lascio qui. Bacio! Affettuoso a tutti i colleghi presenti e anche quelli non presenti che si sono giustificati verso di me. Non sono potuti rimanere, però li saluto con affetto anche loro. E grazie per tutte questa accoglienza e questi pensieri. Vi ringrazio di cuore. Non mi fate vergogna.
cosa che desideriamo, grazie a tutti voi, grazie. La porterò per sempre. Modo sbatte. È anche troppo questo per me. Infatti. Non da salvare. Ci vuole una... Sono commosso, penso che lo userò. Penso che lo userò. E questa cosa mi fa venire in mente una. La devo leggere. Gabriele, sei arrivato piano dopo tanti anni di meditazione, di preparazione, di riflessione, tra una suonata e una cantata, ma nonostante questa lunga attesa i colleghi del tuo papà sono rimasti sorpresi. Ben arrivato. Con affetto i tuoi colleghi del Vittorio Veneto, grazie a tutti, di cuore. Grazie. Una carezza, bellissimo, grazie. Due sono troppe.